5 sinistra 3, 20 tornante destro tornante destro destra 4 in sinistra 4 per destra 5 in attento dopo biro sinistra 2 sinistra 2 50 destra 4 100 sinistra 3 più pela 50 attento, tornante destro ampio tornante destro ampio 100 finirei sinistra 2 finirei sinistra 2 per sinistra 3 in destra 3 più 50 destra 4 per sinistra 4 vai attento, ritardo al vuoto destra 3 destra 3 100 ritardo a destra 3 per sinistra 3 100 in sinistra 3 più per subito destra 2 più destra 2 più 0 3 per sinistra 3 corta 200 500 ritardo a destra 4 tossata destra 4 tossata 100 in sinistra 3 in sinistra 4 200 ritardo a destra 4 destra 4 50, attento, stacca, destra 2, destra 2, per sinistra 3 più, 0, 3 più, 100, alla casa ritarda, butta fuori, sinistra 3 più, 3 più, per destra 4, 0, 5, sinistra 4, per destra 4, 4, ritarda al bivio, destra 4, meno, pela, per sinistra 5, lunga lunga, tieni, inattento alla casa, destra 3 più, 0, inattento alla casa, destra 3 più, 0, in sinistra 4, 100, attento, ritarda, destra 3, in albiro, sinistra 2 meno, torna, albiro, sinistra 2 meno, torna, per sinistra 3, inattento a destra 2 più, 0, 3 più, in sinistra 5, 0, 3 più, in sinistra 5, 100, sinistra 5, pela, 50, destra 5, 100, attento, stacca, chicane, entra sinistra, stacca, chicane, e da sinistra, per destra 3 più, 100, ritarda, destra 4, 100, attento, sinistra 3, occhio interno, in subito a destra 3 meno, sinistra 3, occhio interno, in subito a destra 3 meno, per sinistra 3 più, inattento al bivio, sinistra 3, lunga gira, 3 lunga, gira 100, 100, destra 3, in sinistra 4, 50, sconnessi, per destra, in sinistra 4, in subito a destra 3, chiude 2, dopo 3, chiude 2, dopo 50, sinistra 3 più, vai, 3 più, vai, 200, attento, stai a destra, stai a destra, bivio, stai a destra, bivio, in destra, sinistra 1, buoni come prima, 50, destra 3 più, qui, per sinistra 3, no, 3 più, no, in destra 3 più, inattento a sinistra 3, lunga, lunga, chiude dopo, per destra 4, per destra 4, lunga, chiude dopo, per destra 4, 50, attento, destra 3, 0, 3 più, 3, 0, 3 più, 100, sconnessi, attento all'alba, stacca, sinistra 2 più, sinistra 2 più, in destra 3, 0, 3, in subito a sinistra 3, chiude 2, 3, chiude 2, 20, destra 2 meno, torna, 50, sinistra 2 più, 0, 3, apre, 2 più, 0, 3, apre, 100, attento, stacca a destra, 2, no, destra 2, no, destra 3 più, in sinistra 3, 50, ritarda, destra 3 più, dossata, per sinistra 4, pela, 100, stacca, sinistra 2, no, stacca, sinistra 2, no, 50, attento, sinistra 2, sport, via, sinistra 2 più, 100, destra 4, indosso in subito, destra 2, no, destra 2, no, 20, destra 3 più, lungo, testa 3 più, 0, 4, lunga, lunga, chiude il rei, sinistra 2 meno, stai al centro, 2 meno, 50, destra 4, no, sinistra 3 più, vai, no, per destra 4, 0, 4, sconnessa, no, in attento al vuoto, destra 3, no, 50, ritarda, sinistra 3 più, vai, no, 100, attento, stacca, tornante destro, attento, attento, stacca, grande destro, 100, ritarda, destra 3 più, no, ritarda, destra 3 più, no, per sinistra 3 più, no, 100, sinistra 4, 200, attento al vuoto, stacca, tornante sinistro, vuoto, stacca, tornante sinistro, no, per destra 2 più, no, in sinistra 3 più, 200, ritarda, sinistra 4 meno, no, 4 meno, no, 100, attenzione, destra 3 più, no, indosso più, per attento, subito a destra 3 più, no, mi stacca, destra 2 meno, gira, no, 2 meno, gira, no, 50, sinistra 4, 0, 4, 100, in ritarda, sinistra 2 più, no, ritarda, sinistra 2 più, no, 100, ritarda il biro, sinistra 3, no, 3, no, per destra 3 più, 0, 3 più, no, in sinistra 4, no, verrà la casa ritarda, destra 3 più, vai, no, 3 più, vai, no, in sinistra 4, no, per attento all'albero, sinistra 3, apre, no, 20, in destra 2 più, no, destra 2 più, no, 100, destra 4, no, in subito sinistra 2 meno, no, 50, per attento alla casa, destra 2 meno, in sinistra 1, per destra 2 no, in sinistra 4, 200 vista sconnessi, indosso per destra 4 meno, corta, in sinistra 4 più, sinistra 4 più, per albiro, sinistra 4, chiude 3 lunga lunga, 0, 3, apre, affinerei, 0, 3, apre, affinerei, per destra 3 meno, lunga lunga alla legna, chiude, no, chiude alla legna, no, 50, sinistra 4 meno, vai, no, 200, alla casa ritarda, destra 3 meno, vai, 3 meno, vai, 0, 4, per attento stacca, sinistra 2, no, 2, no, 200, sconnessi, albiro, ritarda, destra 3 meno, lunga, no, 3 meno, lunga, no, in subito sinistra 2 meno, torna, no, 0, 3 più, per attento, destra 3 lunga lunga, sì, 3 lunga lunga, sì, in sinistra no, per destra 3 lunga, no, in attento, sinistra 3 sconnessa, 50, stacca tornata in sinistro, stacca tornata in sinistro, 20, ritarda, destra 2 in fila, 2 in fila, 200, attento, stacca, frena, sinistra 2 più, no, subito, bimbio, destra 1, leva, bimbio, destra 1, leva, e andiamo benissimo, sotto 5, 100, sinistra 4, per destra 5, in attento, ritarda, sinistra 3, corta, 3 corta, 200, destra 4, pela, 50, ritarda, destra 3, attento interno, 50, ritarda, sinistra 3, attento interno, ormai la gomma, 50, ah, è questa, sinistra 4, per destra 4, in sinistra 5, dosso più, 200, attento, si can, entra, sinistra, attento, si can, entra, sinistra, 100, destra 4, vai, 100, in ritarda, sinistra 3, più, 50, attento, ritarda, destra 3, più, pela, 3, più, pela, per sinistra 4, lunga, vai, 0, 4, per ritarda, per ritarda, destra 5, in sinistra 4, per destra 4, 100, attento, stacca, si can, entra, sinistra, per attento, stacca, si can, entra, sinistra, si can, entra, sinistra, dosso più, per destra 4, in subito, sinistra 3, più, 100, ritarda, destra 3, lunga, su ponte, 3, lunga, su ponte, per sinistra 3, più, 50, attento, destra 3, meno, pela, in sinistra 3, per destra 2, più, 50, frena, re, tornante, sinistro 1, tornante, sinistro 1, 50, sinistra 3, in destra 3, meno, per sinistra 3, in subito, destra 3, chiude, tornante, 3, chiude, tornante, sinistra 3, più, in destra 3, sì, per sinistra 4, 0, 4, in attento, all'albero, ritarda, sinistra 2, più, all'albero, sinistra 2, più, per destra 3, in subito, sinistra 2, sinistra 2, 200, al muro, destra 2, meno, torna, 2, meno, torna, 50, destra 3, più, 50, sconnessi, in attento, sinistra 2, lunga, 0, 3, chiude, i sassi, 200, al palo, attento, destra 3, meno, 3, meno, 100, sinistra 3, più, pela, indosso, sinistra 3, più, pela, indosso, per sinistra 3, più, vai, chiude 2, array, chiude 2, array, per destra 4, 20, 0, 3, 0, 3, 200, attento, stacca, destra 2, meno, torna, destra 2, meno, torna, per sinistra 3, più, sinistra 3, più, 50, attento, ritarda, destra 3, meno, per array, sinistra 3, meno, lunga, 3, meno, lunga, lunga, per destra 3, più, 50, destra, sinistra 2, 0, 3, più, sinistra 2, 0, 3, più, 100, ritarda, destra 4, meno, 4, meno, 200, sinistra 4, vai, 100, destra 3, più, chiude il muro, per attento, sinistra 2, lunga, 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 torna, sinistra 2, lunga, lunga, torna, 50, sinistra 3, più, 0, 4, 200, attento, al cartello stacca, destra 3, più, no, destra 3, più, no, sinistra 3, meno, per attento, destra 2, più, 0, 2, no, in uscita, 0, 2, no, in uscita, 200, mamma mia, la gomma, sinistra 3, più, mela, 3, più, mela, 100, addosso, in subito, sinistra 3, meno, 3, meno, 20, sinistra 3, no, in destra 3, no, no, per attento, sinistra 3, no, in subito, destra 2, lunga, no, 50, sinistra 3, vai, no, 100, attento, sinistra 2, no, per destra 3, più, 50, attento, ritarda, sinistra 3, meno, no, 3, meno, no, per destra 2, lunga, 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 no, destra 2, lunga, lunga, no, 50, destra 3, no, in subito, sinistra 2, no,